Tu devi mettere in lavoro il vestore giusto Non si fa spingi di là Ancora Stiro E devi andare se la gamba qua, tu devi andare di là Se la gamba è accaduta qua, devi andare di là Ma la gamba è incastrata con la gamba dentro o appoggiatta? Dentro Mi metto la gamba dentro da Si gancio qua, io vado di qua perché con gancio si ha alto Si gancio qua, io devo cadere di qua Si, si, si Capito? Si Adesso devi lavorare mia testa Fingi mia testa con palma fuori E tieni bene i bracci Tieni, tieni, tieni Piano, piano Questo L'uscire è impossibile L'uscire è impossibile Proviamo Oh cazzo Tutto questo film si è raffiamato Hai capito? Lavoro di braccia Tieni braccia bene, schiaccio testa Tutto Spingi, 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 spingi Spingi, spingi, spingi Ah, cazzo Questo Per capire come mi sento io quando tu mi schiacci la testa Ti faccio sentire Tu sei proprio tutto Ora io passo Qui, bene, sono qui Bene, sono qui Bene, sono qui Bene, questa gamba vieni qui Ok Io ti controllo qui Adesso guarda Ok Ok Hai capito? Adesso Quando sei sempre schiacciato Così devi prendere spiena Non in un altro modo quando sei piede Altaci un pochino Ok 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 Vai piano Toca Toca Hop Hop La lunga Dai vai, più lontano Oh Fingi, fingi Ah cazzo, fai subito, fai subito, dai, gamba dentro, vai, fai, fai, ah si, vedi, neanche non mi giri, di là, subito qua, anche quando stai schiacciando, io già posso fare, perché sento un valore qui, con tua forza, tu solo, anche se solo vai in questa presa, puoi trovare lombare, solo di lombare, se farà di qua una spinta bella, di qua una girata, e non permette che lui cagli, tu guardi, però fai queste cose, io ti dico adesso quando proprio se fa con tu, vedi? Si, capito? Se tu puoi fare, anche da qui ho queste cose. Allora, fai, devi trovare, devi trovare, zuzena qui lecce, no? No! Vedi, sei troppo, avanti, troppo avanti, di devi rimanere. Adesso fai dolore Non permette che io cadro e spingino Fiu basso di lombare Fiu basso Fiu basso Fiu basso Fiu basso Fiu basso Fiu basso Sarà fuori Fiu basso Sì? No, pariamo il riscoglimento. Nautico!